acqua che scivola nell'acqua. Due, il mio orologio si è fermato. 3 secondi che non respiro. Ma se fossero giorni o anni, io non so nuotare. Documenti, permesso di soggiorno? Tutto a posto. Senta, lei ha esperienza con i bambini? Sì, signora. Vuole sapere se ho un alibi? Ce l'ha? No. Non è la sola? Anna era l'unica cosa decente. L'unica. Metterla in quella posizione non deve essere stato facile, ma perché tutta quella fatica? Davvero sorprendente, non crede? È falso. Pronto? Chi parla? Claire Ibbetson. Non ho ancora deciso, però vorrei far fare una, come dite voi? Valutazione. Signore e signori, è un vero piacere per me presentarvi il lotto 231. E Miss Claire, che altro può dirmi sul suo conto? Ha una stranissima malattia. Parlare le parla, ma attraverso una porta chiusa. Per i tanti fan grandi e piccoli del commissario Montalbano assiepati a Venzone per un giorno intero, trasformata nell'inedito set della seguitissima fiction Rai, l'attesa non è stata vana. Non ha rilasciato interviste Luca Zingaretti, che interpreta il celebre personaggio nato dalla penna di Andrea Camilleri, ma tra una ripresa e una pausa si è concesso i selfie con gli affezionati della serie TV, che per una volta lo hanno potuto vedere in azione a distanza ravvicinata. Rocco? Oi. Cucù. Ciao bella. Come stai? E tu? Allora, ti ragguaglio. C'è stato solo un furto a Courmayeur, robetta. E poi ti ho parato il culo col questore, però ti cerca. Non si mette a lui? Può essere. Che cazzo, è incredibile. Sì, dottore. Allora, Schiavone, finalmente è tornato. Un poliziotto non ha certezze. Non può fidarsi degli informatori, dei colleghi, nemmeno degli amici più stretti. Non può fidarsi di nessuno. Sono Leonardo Cagliostro. Sono un poliziotto. E sono morto. Ti ho confidato tutto. Tutto. La mia famiglia. Roberta, Matteo, le indagini. Tu per me sei più di un semplice prete. Tu sei il mio migliore amico. Io mi fido di te. Laura si fidava di te. Quindi questo è quello che fai. Te ne approfitti della fiducia degli altri. Guardami in faccia, Carlo. Guardami in faccia, cazzo.